Signora, balletta! Col sole in fronte E felicità E felicità Mammelo, Carmelo! Da oggi il caro bolletta non è più un tuo problema Installa subito un impianto fotovoltaico senza sborsare un euro E oltre al risparmio in bolletta riceverai un incentivo statale per 20 anni Richiedi subito un preventivo allo 081 90 56 39 O dal sito www.newimpiantistica.it New Impiantistica Meglio vivere così Meglio vivere così Meglio vivere così